Nuova arma La gasa scorta C'è una svaniccia in Andorra Un attimo su, facciamo un po' di bistec Ora ci sta rumore ma in teoria c'è stata una canzaccina carina Non ci sono i tuoi tizi Non mi ricordo come si chiamano ma ci sono utili Mangiamo Per recuperare la stamina Non ci sono i tuoi tizi Non ci sono i tuoi tizi Erolimo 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 Tu vai con i grangiaggi? Si Erolimo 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 un po' di minerali cristallo di cultura il piccolo di ferro di Europa è in Europa o dov'è chiamarla? non si sa più a come ci serve in turma ed è a segno un'idea ma si c'ha più detto mica ci vogliono uccidere no no cosa diciamo mai ti vogliono uccidere è la barra verdinata aio no no è finta intanto io non sono nato questo gioco no no cioè io dovrei battere in 15 minuti non mi ricordo neanche come si schiva e si vede anche che non mi ricordo come si schiva da come ma in cintura lo portano vede cosa succede? ma sta da mare la ginta ma ecco perché ho ricevuto un secondo colpo che mi ha serenato manciamo carne a casa mi fa bene si è soprattutto metterti in grado di uscita qui? non c'è la vita no no il bello dimostrante è che tu sei un piaciutore e appunto non devi capire da come si muove la vecchia che ho messo a vista ma è un solo che c'è come beh molto parecchio mi ha appena serenato mi sa che mi dia la stradegna no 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 Allora io tirerò la spetta di questa pancia ma lui la tirerà a me dopo Aio, aio Bevi come se non ci fossimo domani, bevi come se non ci fossimo domani C'è un po' di glipping C'è un po' tanto glipping Perchè mi stagghera? Eeeh, aio No, l'escava da serri la prossima volta prendo la massa e ci sentimi si ciao ciao